La Sicilia non è solo terra di sole e mare. È un'isola dove la passione brucia e spesso finisce in tragedia, trasformandosi in elementi naturali, fiumi, fonti, rocce. Ecco 5 storie d'amore finite male che sono diventate leggenda. Sotto l'ombra dell'Etna, il pastorello Aci amava la ninfa Galatea. Ma il ciclope Polifemo, pazzo di gelosia per lei, non lo accettò. In un impeto di furia, scagliò un masso lavico contro il giovane, uccidendolo. Gli dei, impietositi dal dolore di Galatea, trasformarono il sangue di Aci in un fiume d'acqua dolce che corre verso il mare. Così, anche nella morte, Aci può abbracciare per l'eternità la sua amata ninfa marina. A Siracusa, sull'isola di Ortigia, c'è una fonte d'acqua dolce a un passo dal mare salato. È la ninfa Aretusa. Per sfuggire all'amore ossessivo del dio fluviale Alfeo, chiese aiuto a Diana e fu tramutata in sorgente. Ma Alfeo non si arrese. Si fece fiume sotterraneo, attraversò lo Ionio dalla Grecia fino alla Sicilia solo per riemergere lì, nel porto di Siracusa, e mescolare per sempre le sue acque con quelle di lei. Un inseguimento che non ha mai fine. Catania, 1280. La giovane Gammazzita era famosa per la sua bellezza e virtù. Un soldato francese si invadì di lei e iniziò a perseguitarla ovunque. Un giorno la mise all'angolo. Gammazzita, pur di non cedere alla violenza e al disonore, fece una scelta estrema. Si gettò nel pozzo vicino a casa, preferendo la morte alla vergogna. Quel pozzo esiste ancora, muto testimone del suo coraggio. L'amaro caso della baronessa di Carini. È il 1563. Laura Lanza viene sorpresa dal padre insieme al suo amante nel castello di famiglia. La legge dell'onore del tempo era spietata, il padre uccise entrambi. La leggenda narra che l'impronta della mano insanguinata della baronessa sia rimasta visibile su un muro del castello per secoli, mentre il popolo siciliano ne cantava la tragica fine nelle piazze. Chiudiamo con una regina in fuga. Bianca di Navarra, vedova e sola, venne perseguitata dal potente conte Bernardo Cabrera che voleva sposarla con la forza per prendere il potere. Rinchiusa nel castello, Bianca riuscì a calarsi da una finestra e fuggire attraverso cunicoli segreti nella notte. Secondo la leggenda, il nome del castello di Donna Fugata ricorda proprio lei, la donna che fuggì per restare libera. Acqua, sangue e pietra. In Sicilia ogni paesaggio nasconde un cuore spezzato. Quale di queste storie ti ha colpito di più? Scrivilo nei commenti e iscriviti al canale. Alla prossima!